Ripeti con me! Hakuna Matata! Cosa? Hakuna Matata vuol dire senza pensieri! Hakuna Matata! Ma che dolce poesia! Hakuna Matata! Tutta frenesia! Senza pensieri la tua vita sarà Chi vorrà vivrà In libertà Hakuna Matata! Hakuna Matata? È il nostro motto! Che cos'è un motto? Niente! È un motto col cotto! Sai ragazzo! Due magiche parole contro tutti i problemi! Esatto! Prendi Pumba per esempio! Da piccolo! Lui era una gran beltà! Ma proprio una rarità! Molto bene! Grazie! Ma dopo ogni pranzo lui puzzava di più Tutti quanti svenivano e casevano giù! E all'animo sensibile Sembra tutto d'un pezzo Ma era franto Proprio a causa di quel mio puzzo Mi vergognavo! E volevo cambiarlo! Ma che soffrivi! Mi sentivo il prefettore E allora che facevi? Cominciava a scoprire No Pumba! Non davanti ai bambini! Scusa! Hakuna Matata Sembra quasi poesia Hakuna Matata Tutta prenesia Senza pensieri La tua vita sarà Dai! Capita ragazzo! Chi vorrà vivrà In libertà Hakuna Matata Hakuna Matata Benvenuti nella nostra umile casa! Voi vivete qui! Noi viviamo dove vogliamo! Dove fai a riposare il divieto? E' un posto bellissimo Fame! Ho così fame Che mangerai una zebra interna Ha! Dopo che la zebra sia terminata E' dell'antilogo? Ah no Dell'ipopo Ah niente Senti piccolo Se vivrai con noi Dovrai mangiare come noi Oh guarda Questo sembra un ottimo posto Per assimolare nel cibo Che cos'è? Una larva Perché a te? Cosa sembra? Che schifo Buona sa di pollo C'è un po' vicida Ma appetitosa E' una rara prelibatezza Piccante Piacevolmente croccantina Non potrai più farne a meno Credi a me ragazzo Questa è la bella vita Nessuna regola E nessuna responsabilità Oh guarda Di qui l'ho farcita la crema E la cosa migliore Nessuna preoccupazione Assaggia piccolo Oh beh Alcuna matata Biscida Ma saporita Hai visto? Alcuna matata Senza pensieri La tua vita sarà Chi potrà vivrà Di libertà Di libertà Chi potrà vivrà Chi potrà vivrà